Ho acquistato questa macchina perché mi piaceva particolarmente l'estetica, ha inoltre la possibilità di essere programmata, come vedete qui basta agire sulle ora e minuti in maniera da impostarla e poi versare la bevanda quando desiderato. Semplicemente con il dosatore che viene appositamente fornito andiamo a inserire il caffè, il dosatore ha poi la sua sede giusto a fianco, chiudiamo e iniziamo a erogare il nostro caffè. Altra funzione che mi è piaciuto è il filtro antigoccia, ovvero la possibilità da parte della macchina di evitare ogni tipo di fuoriuscita, quindi di caffè, fin quando la caraffa non è appositamente inserita. Il sindaco è il cliente di papà. Sì, lo so, ma sembra anche il caffè. E tornando a voi, ho due cose da chiederti. Primo, potresti migliorare la pagina di presentazione del progetto? Ho commesso un problema di visione.
Dommage. Pété.